Ed eccoci qui per lo special unboxing with Malandrina. Allora, che cosa c'è qua dentro dell'elisir di lunga vita? C'è Vitap, integratore alimentare con vitamine del gruppo B, pappa reale, L-carnitina e vitamina C. Poi troviamo anche Real Complex con tutti i minerali, sali minerali, vitamina D, vitamina C, tarasacco, magnesio, carciofo, potassio, betulla, calcio e ferro. Cosa si può volere di più? Ma c'è anche un'altra cosa che mi era finita. Aspettate, eccola qua, il mio aloe. Questo non si può veramente fare a meno. Yeah!